Ti racconto un castello, il castello di San Gineto. La marina di San Gineto, ridente centro della costa tirrenica cosentina, è dominata dalla mole di un castello medievale. Il monumento fu conquistato da re Giacomo d'Aragona nel 1288 ed ebbe in Filippo San Gineto, conte di Corigliano e Altomonte, il promotore di molti restauri negli anni immediatamente successivi al 1342. Nel 1380 diventò possesso dei principi Sanseverino di Bisignano, i quali lo mantennero fino alla congiura dei baroni nel 1487, quando Ferrante I d'Aragona stabilì che venisse affittato al miglior offerente. Con Salvo de Cordoba nel 1507 in nome della Corona di Spagna, lo infeudò ai fratelli genovese Giovanni Battista e Galeazzo Giustiniani, la cui signoria durò fino al 1544, quando Carlo V reintegrò la terra a Pietro Antonio Sanseverino. All'inizio del Seicento il castello, conosciuto con il nome di Palazzo delle Creti, fu alienato a Fulvio Maiorana, che vi si stabilì con la famiglia. I soprusi di questa casata e di Tommaso Maiorana nel 1648 provocarono l'insurrezione dei vassalli capeggiati da Paolo Laino, uomo riconosciuto di spirito e di talento. Questi, chiamato il popolo a raccolta col suono delle campane e il rullo dei tamburi, portò le genti al Palazzo delle Creti, verso la spiaggia, ove il barone stava guardingo, ed assediatolo, con l'aiuto di altri uomini accorso da Bonifati, lo costrinsero alla resa. Ebbe salva la vita, ma venne carcerato insieme al barone di Orsomarso, suo genero. Svanite le ombre della rivolta, la piazza forte passò sotto la giurisdizione di altri signori e nel 1737 lì si insediarono i Firrao, principi di Luzzi e Sant'Agata, i quali lo ebbero fino all'eversione della feudalità il 2 agosto del 1806. L'acquisto avvenne per vendita pubblica fatta all'asta nel Sacro Regio Consiglio, dove Tommaso Firrao ebbe la meglio su altri baroni come il Marchese di Regna. Il castello a forma quadrata e con cortile interno mostra gli angoli torri cilindriche di notevole pregio architettonico, suggestivo un loggiato di tipo rinascimentale con arcate a tutto sesto.